Ciao, bentornati sul nostro canale. Nel video di oggi parleremo del vino e della vendemmia nel periodo medievale. Il vino era una bevanda molto importante e diffusa in periodo medievale. Veniva consumato da uomini, da donne, ma anche da bambini come toccasana, sia fisico che mentale. Molte volte prendeva il posto dell'acqua, che spesso era contaminata e non potabile. L'importanza del vino per la società medievale è attestata da numerosi documenti. Lo ritroviamo in opere letterarie che descrivono l'epoca, nelle cronache di vita quotidiana, ovviamente nelle ricette di cucina, ma anche nei trattati medici. In campo medico, infatti, era considerato sia a livello popolare che a livello di pratiche ospedaliere come un vero e proprio toccasana, come dicevamo prima, sia per aiutare la digestione che per fare buon sangue, cioè rafforzare corpo e spirito e migliorare l'umore. È bene chiarire che non tutta l'uva era destinata alla vinificazione. Una parte, anche se minima, veniva consumata come frutta fresca da tavola o come uva passa. Un'altra parte veniva invece destinata alla produzione dell'agresto. Le operazioni di raccolta, vendemmia e vinificazione ricoprivano una grande importanza a livello sociale ed economico per la vita delle comunità e avvenivano a settembre. Quello della vendemmia era uno tra i momenti più festosi del periodo medievale, soprattutto per i contadini e i servitori che si godevano ogni celebrazione del periodo agricolo. Assieme alla mietitura e alla semina, vi lascio il link al video qui su nella scheda informativa, la vendemmia rientrava nelle ricorrenze stagionali che segnavano importanti momenti del periodo agricolo. La vendemmia vera e propria era preceduta da alcune operazioni necessarie alla manutenzione dei vasi vinari. Botti, tini e recipienti di vario tipo dovevano essere bagnati, ripuliti e riparati. Le doghe e i cerchi consumati venivano sostituiti, mentre eventuali muffe che si sarebbero formate venivano ripulite con acqua e sale. Infine venivano rinforzati i cavalletti sui quali reggevano le botti, le quali non poggiavano direttamente a terra per evitare l'umidità del suolo. Per la costruzione dei vari recipienti era utilizzato legname stagionato di alta qualità. Per la produzione delle botti grandi era utilizzato il legno di castagno e di rovere, invece per la costruzione dei recipienti più piccoli era utilizzato soprattutto il legno di noce e d'abete, nei quali solitamente erano conservati vini più robusti e pregiati. I cerchi servivano a tenere con maggiore compattezza le doghe di legno, per evitare perdite o infiltrazione. Tra i punti di connessione delle doghe era posta della farina di grano, della pece o del sego, cioè del grasso ovino, bovino oppure equino. Per la costruzione e la riparazione di tini e botti si ricorreva alla manodopera specializzata, i mastri bottai, che erano responsabili del proprio operato, una responsabilità che si manifestava mettendo il proprio marchio sulla botte una volta ultimato il lavoro. Tuttavia, in caso di piccole manutenzioni potevano intervenire gli stessi coltivatori. Dopo la maturazione dell'uva iniziavano i processi di raccolta che potevano avvenire a mano oppure mediante l'uso di roncole, coltelli e forbici.
I grappoli così raccolti venivano posti in cesti di vimini e in genere l'uva veniva suddivisa tra quella che sarebbe stata utilizzata come frutta e quella che sarebbe destinata a diventare vino. Successivamente avveniva la pigiatura, venivano utilizzati tini o vasche appositi. I recipienti più grandi in genere venivano raggiunti dai pigiatoi attraverso scalette, grazie alle quali si infilavano all'interno per poi pigiare l'uva con i piedi. Invece per i tini più piccoli bastava l'utilizzo degli ammostatoi, cioè dei lunghi bastoni in legno. Il frutto della spremitura era il mosto. Ed era quindi il momento della fermentazione, che poteva avvenire in bianco secondo la tradizione classica, nella quale il mosto e le vinacce erano separate, oppure il rosso, nella quale mosto e vinacce venivano fatte fermentare insieme. Nel primo caso si sarebbe ottenuto un vino dal sapore dolce, chiaro e puro. Nel secondo caso si sarebbe ottenuto un vino dal sapore più aspro e in base le uve utilizzate dal color ambrato, rubino oppure nero. La fermentazione poteva avvenire con chiusura ermetica, cioè quindi con il futuro vino lasciato a riposare nel proprio recipiente, oppure a tino aperto, con una continua mescolatura del mosto, la quale sarebbe stata efficiente per cercare di non lasciare le vinacce in superficie, cosa che avrebbe rovinato il vino. La vinificazione aveva tempi variabili in base al prodotto e al luogo in cui avveniva. Infine era il momento dell'imbottigliamento. Una volta fermentato, il vino veniva messo nelle botti attraverso grandi imbuti e secchi per essere conservato. Inoltre, prima o dopo l'imbottigliamento, il vino poteva subire delle lavorazioni, come l'aggiunta degli aromi che potevano servire a rendere il sapore più gradevole o particolare. Tutto il processo della vendemmia era seguito da numerose persone e coinvolgeva a vari livelli buona parte della popolazione. Il video di oggi è giunto al termine. Per Aspera d'Astra iscrivetevi al nostro canale e lasciate un bel like, non dimenticate di attivare la campanellina qui sotto e di seguirci su Instagram e Facebook. Ci vediamo al prossimo video, ciao!